La Bacchini, la merita, il rumore del silenzio, si piazzano gli uccelli che prendono dalla roccia all'interno, il cazzo che se non vuoi, guardare i rustici mattini, l'ironia della torta, il ruolo, si piazzano le domande curiose, le lacrime furtive, la riga sulla fronte femminile Nel numero 34, la doppia successione che la sua spiega, Henry Bolli, per quiglioni che diceva, il coraggio della verità, le gambe aperte di una città, le gambe accavallate di una città, le braccia aperte di un piccolo borgo. Mi piace sbucciare un fico, mettere la testa nel freezer, dormire sul fianco, chi capisce al volo, la rabbia generosa, salvare i ragni, la gente che sa di essere gente e quindi voi siete gente. Le barche dei pescatori, il totano, le frenate degli aerei in cielo, il bar Lume, il bar Italia, Erofiev, la faccia di Ernest Borgnine, guidare di giorno, guidare poco, leggere il giornale dall'ultima pagina, mi piace farmi carezzare le cicatrici, l'autonomia di pensiero, chi sa dipingere, chi sa disegnare, chi sa leggere, mi piace l'odore della rotaia, il profumo del basilico, le rughe piene di storia, la storia degli uomini che non l'hanno scritta. Mi piace la lingua nopalitana durante l'amore, la granita al caffè con la panna, il latte di mandro, l'accoglienza del bergamotto, le gambe storte, dormire tra le barca dei pescatori, fare l'amore tra le barca dei pescatori, il cielo di Milano a gennaio, Pietro Germi, la poesia di Antonio Delfini, il coraggio di Ernest Lossa, il bebop. Mi piace la tromba sorridente di Chad Becker, mi piace chi ha da insegnare, chi è curioso, la virginità dell'ogliastra, i colori della barbage, il silenzio di chi ha qualcosa da dire, i pugni delle tasche, Marlene Gioberti, il vento di Chimpe, Marsiglia, la notte di Copenhagen, il viaggio senza mete, il ritorno, l'odore dell'asfalto bagnato, camminare al contrario, il profumo del caffè mentre sale, due occhi intelligenti, il respiro di chi mi dorme accanto, prendere il sole in mezzo al mare lontano dalla riva, svegliarmi alle sei e godermi l'alba, andare a dormire alle sei mentre mi godo l'alba rientrando le gambe della mia coscienza, guardare Nibali pedalare, Muller-Turgao ghiacciato, mi piace novembre, giovedì, la telefonata che ti riempie il cuore, la telefonata in attesa, un film in bianco e nero alle quattro del mattino, la foto delle tue radici, un quadro spacciato per falso, mi piace grattarmi le cicatrici senza vincere un cazzo, mi piace l'olio di oliva bruzzese, la fiducia che si legge negli occhi dei vecchi pescatori, i vecchi pescatori, il polipo vivo, le biciclette parcheggiate, mi piace fermarmi alle strisce pedonali, rigare le macchine in doppia fila, mi piace dare la trippa ai gatti, mi piace sapere che oltre l'oceano qualcuno ti stima, mi piace archiviare i chiodi che hanno sostenuto pesi eccessivi, pettinarmi con le mani, ridere in privato dopo aver pianto, mi piace l'odore della dignità, il biliardo, il tiro alla fune per lasciarla, fumare di notte, andare nei piccoli supermercati, camminare sulla sabbia, la consapevolezza, l'intimità del brindisi, essere padre di me stessa, essere figlio di me stessa, mi piace andare oltre la frontiera, il profumo delle rotarie, avere un bar come ufficio, mi piace scrivere a un mattino, chi non ha bisogno di farti domande, chi ha bisogno di risposte, chi sa crescere andando avanti, il rumore dei birilli che cadono, il sapore dell'anice, George Gross, la poesia con il mal di stomaco, mi piace la virginità della pagina bianca, il mandorlo, la nespola, la coerenza, l'odore del coraggio, il profumo della paura, il suono della bocca di una bottiglia vuota, la televisione di notte, la radio che parla in macchina, fare l'amore al mattino, le risposte veloci, il mantenimento delle promesse, la schiettezza dei bambini fino ai sei anni, i capelli grigi, chi se ne fotte del mercato, la frutta del mercato, chi riconosce l'impegno, chi ha il coraggio di restare, chi lavora sorridendo, i fantasmi senza rancore, i custodi delle nostre cazzate, il cognac NSC, la bottiglia di Galliano, il brindisi senza contatto dei bicchieri, la scelta di Rimbaud, la puntualità, il crepitio del legno che brucia, le curve vista mare, un pettine rotto, il mantenimento della parola, quello che faccio a prescindere, l'autostima, l'umiltà, la consapevolezza, che un giorno brucerò tutto quello che ho scritto per non pubblicarlo, che oggi mi importa solo dei sorrisi che ho intorno, che ognuno abbia quello che merita nel bene e nel male, aspettare il gatto questa sera, non aspettarmi altro, mi piace quando un libro mi dà del tuffo, mi piacciono i figli dimenticati, Tiberio Mitri, l'altrove, l'attimo insignificante, il ritmo sincopato, gli album di Wuyeming, i colori della serenità, l'underwood azzurra, le palle da baseball, chi canta mentre cucina, la schiena femminile, la lingua senza peli, la faccia di Jeff Bridge, la voce di Johnny Cash, la camminata sghemba, la flemma ponderante, la calma dei decisi, chi fuma senza ansia, le scelte consapevoli, mi piace la condizione di causa, il geco che mi scorta il letto, mi piace l'acqua in faccia al mattino, la pasticceria di Besançon, lo Chablis ghiacciato, mi piace Rue Saint-Denis, mi piace la buccia delle clementine, Mozart, la faccia di Buster Keaton, il vento nei capelli, la voce di Monica Vitti, mi piace il sesso orale, non scritto, mi piace camminare a piedi nudi su marciapiede pulito, la doccia al mattino, il bagno alla sera, pasta e fagioli come dico io, mi piace la risata femminile dopo un orgasmo, il gatto che ti sveglia, Nikola Tesla, la colazione da campioni, il sapore della sconfitta, l'odore del pane caldo, la discrezione, il treno quando è umano, le stazioni piccole, mi piace quando il sole se ne va, mi piace Billy Wilder, mi piace che siate così tanti stasera, mi piace essere qui, mi piace tutto questo, mi piacciono i miei amici, e non so perché, buon Natale! Grazie! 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 Grazie!